salve a tutti ragazzi benvenuti in questo nuovo video oggi vi porto un video test o meglio un video che ho voluto fare per farvi vedere ancora una volta cosa si può fare con i filtri nd polarizzati della frivole questo set di filtri che è possibile acquistare su amazon vi lascio il link qua sotto in descrizione che per dj mini 3 pro o dj mini 3 ragazzi è tanta tanta roba e ho deciso di fare questo video appunto per farvi vedere cosa si può ottenere con loro utilizzando appunto il drone con 4k a 30 fps senza color correction così come registra il drone il risultato secondo me è fantastico perché comunque c'è il lago ci sono un sacco di riflessi infatti guardate già qua nelle riprese che state vedendo adesso la montagna che si riflette nel lago perché comunque c'è davvero una limpidezza incredibile nell'acqua e anche il sole davvero pazzesco anche molto basso in questo momento ma è davvero una giornata incredibile quindi direi di non perdere altro tempo e iniziamo questo video test con filtri frivole nd polarizzati e dj mini 3 pro e ragazzi se il video dovesse piacervi come al solito lasciatemi un grosso pollice su seguitemi su instagram portante novità ante prime spoiler dei prodotti tantissime cose arrivano su instagram anche di questo video non arrivati tantissimi spoiler sempre se va ragazzi iscrivetevi al mio canale telecom offerte per sostenere questo canale dove posto tantissimi cupos conto riguardante i droni e tutta la tecnologia in generale ma soprattutto ragazzi iscrivetevi a questo canale youtube per non perdervi neanche un video un volo una recensione un test un tutorial o novità e adesso mettetevi comodi risoluzione di youtube al massimo e buon volo grazie a tutti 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 E wherever this life goes This will be your home You're never alone My love Remember you're always enough Hold on and never give up You're never alone E wherever this life goes Oh, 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 oh Oh, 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 oh Please know Wherever this life goes This will be your home You're never alone Oh, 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 oh My love Remember you're always enough Mini 3 Pro Filtri polarizzati della Freewell E il risultato è tanta, tanta roba Fantastici ragazzi Fantastici GAN I graders I Er An